Bene, bene. Anch'io farò un regalo alla piccola. Prima che il sole tramonti sul suo sedicesimo compleanno, ella cadrà in un sonno simile alla morte! E' curiosa la bestiolina. Portala da me. Lo so che ci sei. Non avere paura. Ma io non ho paura. Allora mostrati. Tu avrai paura. Tutte le altre fate volano. Perché tu no? Avevo le ali. Ed erano forti. Ma mi sono state rubate. Il male è di questo mondo. Odio. E vendetta. Toglio la sua testa. Faccio appello a chi vive nelle ombre. Combattete con me ora! E' vero. Sei tu, malefica. E' vero. E' vero. Ci c'eri. Ci c'è. Grazie a tutti.